5, 4, 3, 2, 1, andiamo Claudio, sinistra 1 e mezzo, 70, attenzione ritarda, da destra 3, per destra 2, in sinistra 2 e mezzo, lunga più, per destra 2, lunga, 2 e mezzo, in sinistra 3 gira, lunga chiude, lunga chiude, per sinistra e destra 1, in sinistra 1 e mezzo, in destra 1, lunga, 2 tieni, in sinistra 2 e mezzo, lunga vai, per destra 2, in sinistra 3 e mezzo, lunga gira, 50, sinistra 1, 80, destra 2 e mezzo, lunga, lunga, 80, destra 2, lunga, chiude, 50, attenzione stai a sinistra, la chicane 4, in destra 1, per sinistra 2, lunga, più, più, 80, destra 1 e mezzo, 150, sinistra 1 e mezzo, tieni, per destra 1 e mezzo, 80, attenzione, attenzione, alla destra 3, a destra 3, 50, a sinistra 3, per destra 1 e mezzo, 100, sinistra 1, per sinistra 1, 1, in destra 1 e mezzo, lunga 2, lunga 2, in sinistra 2 e mezzo, vai, in destra 1 e mezzo, per sinistra 1 e mezzo, in destra sinistra 1, esci sinistra, la chicane 4, 50, sinistra 1, 60, destra 1 e mezzo, per sinistra 1 e mezzo, lunga, tieni, in destra 2, più, più, in sinistra 1, lunga, 50, attenzione ai birri, la sinistra 3, mezzo, gira, lunga, gira, lunga, 100, destra 1 e mezzo, lunga, per sinistra 1, più, più, 150, destra 1 e mezzo, in sinistra 2, più, più, sfiora, 100, 2, più, più, destra 1 e mezzo, attenzione, 50, destra 3, 3, mezzo, lunga, per sinistra 2, lunga, dai, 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 sinistra 2, lunga, 80, attenzione, la sinistra 2, 30, il tornantone, destro, più, apre, più, apre, 50, sinistra 1, più, più, via, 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 200, destra 1 e mezzo, per sinistra 1 e mezzo, sinistra 1 e mezzo, lunga, esce sinistra, al cartello la chicane 4, chicane 4, 50, destra 2, lunga, via, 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 150, destra 3 e mezzo, gira al bordo, gira al bordo, 50, destra 1, via, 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 destra 1 e tornante sinistro, più, vai, dai, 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 ce l'abbiamo, ce l'abbiamo, dai, 50, destra 1, destra 1, via, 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 destra 1, in sinistra 1 e mezzo, indosso pieno per destra 1, 80, vai, via, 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 dai, bravissimo, bravissimo.